Astenuti, respinto. Emendamento 29, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 30, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 31, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 32, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 33, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 34, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 35, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 36, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 37, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Contrari, astenuti, respinto. Emendamento 38, a firma Gaffuri, favorevoli. Contrari, astenuti, respinto. Votiamo l'articolo numero 1. Favorevoli, contrari, astenuti. Articolo 1 è approvato. Articolo 2. Foglio di cassa all'inizio dell'esercizio finanziario 2010. Non ci sono emendamenti. Favorevoli. Contrari, astenuti. Approvato. Articolo 3. Non ci sono emendamenti. Favorevoli. Contrari, astenuti. Approvato. Articolo 4. Non ci sono emendamenti. Favorevoli. Contrari, astenuti. Approvato. Articolo 5. Non ci sono emendamenti. Favorevoli. Contrari, astenuti. Approvato. Articolo 6. Non ci sono emendamenti. Favorevoli. Contrari, astenuti. Approvato. Articolo 7. Ci sono alcuni emendamenti. Emendamento 3. Affirma sola. Favorevoli. Contrari, astenuti. Respinto. Articolo 4. Affirma sola. Emendamento 4. Affirma sola. Favorevoli. Contrari, astenuti. Respinto. Emendamento 5. Affirma sola. Favorevoli. Contrari, astenuti. Respinto. Emendamento 6. Affirma sola. Favorevoli. Contrari, astenuti. Respinto. Emendamento 8. Scusate. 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 Grazie. Emendamento 8. Favorevoli. Sola. Contrari, astenuti. Respinto. Emendamento 12. Affirma niraventi. Favorevoli. Contrari, astenuti. Restinto. Emendamento 13. Primo firmatore niraventi. Favorevoli. Contrari, astenuti. Restinto. Emendamento 39. Affirma colozzi. Favorevoli. Contrari, astenuti. Approvato. Emendamento 14. Affirma niraventi. Favorevoli. Contrari, astenuti. Restinto. Emendamento 9. Inamissibile. Emendamento 10. Affirma sola. Favorevoli. Contrari, astenuti. Restinto. Restinto. Andiamo a votare l'articolo 7 così come è emendato. Favorevoli. Contrari, astenuti. Approvato. Articolo 8. Favorevoli. Contrari, astenuti. Approvato. Passiamo gli uomini al giorno. Contrari, astenuti. Grazie. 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 Grazie.